c'era una volta un pittore di nome mirò per dipingere usava solo il colore blu non voleva che nessun altro colore comparisse sulle sue tele continuava a dipingere tutti i quadri di blu come il cielo e il mare bimbi il cielo e il mare sono anche di altri colori il mare quando vi è la tempesta si colora di grigio ed il cielo al tramonto si tinge tutto di rosso e dopo la pioggia ecco comparire l'arcobaleno di mille colori mirò aveva un gattino molto curioso di nome pallino un giorno pallino scoprì una grande stanza dove mirò aveva nascosto tutti gli altri colori i colori erano tristi e dissero a pallino finalmente qualcuno si è ricordato di noi evviva pallino spaventato scappò ed infilò le sue zampe nel colore nero e la coda nel colore rosso passò sopra una tela blu di mirò lasciando tutte le sue impronte e con la coda lasciò una bella pennellata di rosso solo da quel giorno mirò diventò un artista famoso a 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